Perché se ti scoprono vai in prigione e nessuno ti farà uscire stavolta. Devi essere come lei, devi essere allegra, simpatica. Esatto, ho capito, va bene, d'accordo, chiaro, ho capito, gente, lasciami riprovare, fammi riprovare. Dai, va bene, vai. Nessuno mi riconoscerà, giusto? No, sembri una gallina a cui stanno tirando il sodo, un marinaio con i panni. Non ci siamo. Continuate a esercitarvi, io lo spoglio. Andiamo. Non finiscila di fare lo stupido, vattene via. Voglio collaborare. Senza di me il piano non può funzionare. Stupido. Bene, piccola, a noi adesso. Passa. Non puoi dirmi come devo o non devo occuparmi dei miei ragazzi. Sono grande e sono la loro. Franco è grande, ha già 18 anni. È un bambino, 18 anni. Conte, che fai? Conte, che gran fortuna, amica schiaffagiolo. Ho bisogno del tuo aiuto diplomatico, della tua solidarietà internazionale. Che cosa vuoi? Denaro, mi servono un po' di soldi. Vai a lavorare, scansa fatiche. Sì, ma per quello ci vuole tempo, il mercato è saturo. Ci sono più medici che onde le sparisci, vattene, chiaro? Va bene. No, Bonilla, aspetta. Flor, sapevo che tu avresti avuto pietà di un povero dottore. No, non è questo, non mi fai pena. Volevo sapere dove erano Delfina, Malala e Rosita, lo sai? E perché lo vuoi sapere, scusa? Perché mi preoccupo, sapere se stanno male. No, non stanno male. Facciamo così, io ve lo dico e voi mi date del denaro. Vuoi cadere così in basso? No, è per la macchina, Conte. Ah, per la tua auto, capisco. Va bene, ti rideremo quando. Scherzi. Allora, si trovano nella clinica privata, 1000 bigliettoni. Che cosa? 100 bigliettoni. 50? 20 e spariti. Va bene. Clinica privata. Tu non ci vai in quella clinica. Andrò in quella clinica quando non ci andrai. Mi chiamo Florenzia Santiciano. Perché altrimenti io... Non azzardarti. Non è colpa tua, Valentina. Mettermi con faccia è stata una mia decisione. Lo so, questo lo so, ma Olivia, lo sai che c'è? Che Valentina passa il tempo a dare consigli e a proteggere tutti, però poi chi si occupa di Valentina? Chi dà consigli a Valentina? Pensa anche a te, Valentina. Lo so, io ci penso, ma con Nico è sempre la stessa storia, capisci? Sto lasciando passare i migliori anni della mia vita per aspettarlo e neanche si accorge di me. Io sono stufa, Olivia, io ho un sacco di bei ragazzi a cui non do corda perché sto aspettando che quell'odioso di Nicola si decida ad accorgersi che esisto perlomeno una volta. Vediamo di cambiare allora. Hai ragione. A partire da adesso io sarò una nuova Valentina. Una persona che si occupa del proprio bene, ok? Però prima devo dirti una cosa. Che tu devi stare con Franco, ok? Stai con lui perché ve lo meritate, perché siete nati per stare insieme, ok? Franco, darling, sei qui? Sì. Come stai? Bene, mi fa piacere vederti, sì, insomma. Sì, anche a me. Io sto così, un po' così, però ora non importa, Franco. No, non importa, è vero. No, quello importante sei tu, darling. Devo dirti una cosa, questa volta devi lottare per Olivia, capisci? Io in questo mondo sono per dare consigli e voi due siete nati per stare insieme. Vi amate, non siete cugini e siamo tutti stufi di questa storia infinita, ok? Vai. No. Ciao. Non uscirò così, per favore. Sembro un essere umano comune e ordinario. Un piccolo sforzo, dai, te lo chiedo per favore. No, mamma, non capisci. Sembro il mostro della laguna. Non uscirò così, per favore. Per di più, con queste lenti a contatto sembra che abbia gli occhi sporgenti. No e poi no. Sì e sì. Perché io non mi farò arrestare per i tuoi capricci. Ma mamma... Sta zitta. E oltre che povera, voglio che tu sia brutta, ma brutta davvero. Stupida serva, malefica, Flor, che vuoi, maleducata. Non gridare, volevo vedere come stava Delfina. Prognosi riservata, fuori di qui, vattene. Non me ne andrò, voglio vedere che cosa... Non la toccare. Niente, non si è fatta niente. È solo un po' rintronata. È rintronata? Sì. Oh, poverina. Sì. E Rosita dov'è andata? Rosita? Rosita è... Che succede, Malala? Io sono preoccupata, sono in pena perché mia figlia sta molto male, non vedi che sta male? Rintronata. Chi ha detto? Ma...
Che sta succedendo? Avere esas manos arriba. En mi vida me anda mi confianza. Tú me pagaste con moneda falsa. Perdí mi piel, mis noches de locura. Perdí mi tiempo, no me quedan dudas. Anda y dile a tu cariño que no es bienvenido en este corazón. Anda y dile a tu cariño que hoy mismo juré no.